amore e il cor gentil sono una cosa siccome il saggio in suo dittare pone e così esser l'un sansa l'altro osa com'alma razional sansa ragione falli natura quand'è amorosa amor per sire e il cor per sua magione dentro la qual dormendo si riposa tal volta poca e tal lunga stagione bieltate appare in saggia donna poi che piace agli occhi sì che dentro al core nasce un disio della cosa piacente e tanto dura da l'ora in costui che fa svegliare lo spirito d'amore e simil face in donna omovalente